sente. Sono Rita Ciorato, dirigo la scuola di specializzazione di psicoterapia e psicoanalitica del ruolo terapeutico che ha organizzato questo incontro di oggi. Sapete che noi abbastanza spesso, quando è possibile, organizziamo degli incontri su temi dell'attualità di interesse generale, aperti al pubblico, anche in situazioni pubbliche come quella di oggi. Così come apriamo spesso i nostri seminari, perché è un po' della nostra cultura pensare che è nella nostra cultura ritenere molto utile e importante il confronto, l'incontro, il potersi sentire parte di un pensiero che possa aiutarci a trasformare le situazioni difficili che stiamo affrontando. Il tema di oggi ci è particolarmente caro perché tutti quanti sapete in che momento difficile politico, storico, istituzionale ci stiamo trovando, per cui è importante che comunque noi si continui a pensare e a lavorare sulla possibilità che questo fenomeno dell'immigrazione sia visto da altri punti di vista, da punti di vista più importanti, più sani, più evolutivi per una futura convivenza migliore sia in campo clinico che nella società. Ringrazio molto la professoressa Moreau di aver accolto il nostro invito e di averci consentito quindi oggi questo incontro, così come ringrazio tutte le associazioni che hanno aderito a questa iniziativa e che hanno contribuito a diffonderla, a far sapere di questa giornata. Devo ringraziare la dottoressa Cristiana Vasino che ha ideato e organizzato con il sostegno anche del nostro docente, il dottor Ricon di Bologna, questa giornata. E quindi non vi dico altro, lascio la parola alla dottoressa Vasino che vi presenterà la professoressa Moreau e poi iniziamo la giornata. Grazie a tutti per essere qui. Presentare la professoressa Moreau non è facile, ma lo farò brevemente per quello che forse sono i suoi punti in qualche modo fondamentali rispetto anche al nostro momento storico. È professoressa di psichiatria dell'infanzia e dell'adolescenza all'Università Sorbonne, dirige la Maison de l'Adolescence a Parigi, ha scritto molti testi, molti dei quali tradotti anche in italiano, tra cui Genitori in esilio, Maternità e amore e il manuale di psichiatria transculturale. Inoltre dirige la rivista L'Ocre, che è sia online che cartaceo e che ha la possibilità di raccogliere molti scritti non solo suoi, ma di molti colleghi e non solo che si occupano di questi temi. Quindi questo è quanto, grazie. Alle 11:15 ci sarà una pausa, la professoressa a quel punto si fermerà quando ritiene rispetto al suo intervento e poi ci vediamo qui dopo circa un quarto d'ora per proseguire. Grazie. Merci beaucoup. Je vais parler en français avec Mauricio qui va traduire. Et je suis toujours très, très heureuse de revenir en Italie et à Gênes aujourd'hui en particulier, même si je viens souvent, pour ces questions extrêmement importantes qui sont à la fois des questions de clinique et de société. Tanto desidero dire grazie e purtroppo sarò, se la professoressa Moro parlerà in francese, io mi occuperò della traduzione e tanto la dottoressa Moro desidera ringraziare per l'invito, è sempre per lei un momento bello venire in Italia, che molto spesso è molto bello anche essere qui a Genova oggi a parlare di queste questioni, di queste tematiche molto importanti che sono tanto legate all'aspetto clinico quanto pure a quello sociale. Donc effectivement, donc, toutes ces questions concernant les migrants, les réfugiés et leurs enfants, qui, on le voit, ne sont pas consensuelles.
et provoque encore beaucoup de débats, malgré l'importance de ce thème. Allora, tematiche che hanno come oggetto principale i migranti, i rifugiati e i loro figli, i loro bambini, sono tematiche attorno alle quali non si trova un consenso, non vi è consenso e che sono oggetto di grande dibattito. Et en même temps, sur le plan historique, il faut se souvenir que la clinique transculturelle est là maintenant plus d'un demi-siècle et que donc depuis plus d'un demi-siècle, les différents courants cliniques se posent des questions sur comment mieux faire, comment bien faire avec les migrants et leurs enfants. E poi dal punto di vista storico dobbiamo dire che la clinica transculturale ormai esiste da una cinquantina d'anni, circa mezzo secolo, e le diverse correnti cliniche si stanno interessando, si sono interessate nel corso del tempo del migliore dei modi per rapportarsi a queste tematiche e come rispondere alle esigenze dei migranti e dei loro figli. Alors, bien sûr, et c'est ce qu'on va faire ensemble aujourd'hui, on va voir les questions cliniques pour tous les différents types de professionnels. Donc, c'est de la psychothérapie, c'est du travail social, et même je montrerai aussi quelques implications, par exemple, pour le travail éducatif à l'école. Oggi quello che cercheremo di fare è trattare dei diversi aspetti che queste tematiche, o meglio, le diverse professionalità a cui sono interessate, diverse professionalità che si interessano a queste tematiche. Ci interesseremo della parte clinica, ma anche di tutti quei professionisti del sociale che hanno a che fare con i migranti e i rifugiati, e aborderemo anche tratteremo anche della parte più legata all'aspetto educativo. Alla scuola. En fait, ce que je voudrais vraiment vous proposer, et ensuite que nous puissions en discuter, c'est plus en fait une position transculturelle qui ensuite peut s'appliquer, se décliner à l'ensemble de nos pratiques. Quindi quello che vi propongo di fare, quello che vi propongo per la giornata di oggi è parlare di una posizione transculturale che poi potrà essere applicata a tutte queste varie figure. Et donc la position transculturelle elle commence par nous. Va detto che la posizione, l'atteggiamento transculturale comincia da noi stessi. Et c'est là où on peut faire le plus de modifications et le plus de changements pour vraiment établir une relation qui a du sens avec des migrants. E quindi è proprio il lavoro fatto su questa posizione transculturale che è importante, è qui che si può fare del lavoro e si può finalmente riuscire a creare una relazione che abbia senso quando si lavora con dei migranti. Alors, vous avez là les deux sites où vous trouverez des bibliographies, comme vous le disiez, en français, mais aussi en italien ou en anglais. Sur ces sites-là, on trouve toute la bibliographie que je ne vais pas développer toujours, mais que vous pourrez retrouver. Nella parte alta della diapositiva che viene proiettata vi sono i due siti all'interno dei quali potrete trovare tutta la bibliografia che è stata citata brevemente all'inizio della presentazione. Non mi dilungherò su questo, ma lì troverete tutti gli elementi bibliografici che ci riguardano. Alors, on va faire comme ça, sûrement pas tout parce que c'est beaucoup, mais on va, disons, on va voir différents points qui vont concerner à la fois l'histoire, la théorie, la clinique et la formation. Allora, probabilmente non tratteremo di tutti questi punti, o meglio non ci dilungheremo su ciascuno di essi perché potrebbe richiedere troppo tempo, però ci soffermeremo su alcuni punti e tratteremo in modo particolare degli aspetti che riguardano la storia, la teoria e la clinica transculturale e anche la formazione. Alors, juste en ce qui concerne donc l'approche transculturelle en France,
je vous ai dit, à peu près 50 ans, c'est lié à l'histoire de la migration en France, c'est lié aussi à l'histoire coloniale de la France. Et ça, je crois que chaque pays, l'Italie a une histoire différente, chaque pays va développer cette clinique transculturelle ou cette pratique transculturelle en relation avec son histoire. Allora, per quanto riguarda la storia della clinica transculturale, in Francia abbiamo detto questa si è sviluppata nell'arco degli ultimi 50 anni ed è questo sviluppo è legato essenzialmente alla storia e al legame coloniale che è stato con la Francia, la storia coloniale della Francia. Per quanto riguarda invece gli altri paesi, in ogni paese la clinica transculturale si svilupperà in modo diverso e si sta sviluppando in modo diverso, così pure per quanto riguarda l'Italia, in cui lo sviluppo sarà pertinente alla storia migratoria italiana. Alors en France, très rapidement, les migrations, elles ont commencé en s'accentuant à partir de la Première Guerre mondiale. Avec d'ailleurs à cette période des migrations dans les années 50, plusieurs migrations italiennes importantes en France. Et à partir donc des années 60, au nord de Paris, sont arrivées des vagues importantes en rapport avec la décolonisation. La storia della migrazione in Francia inizia, possiamo dire, nel primo dopoguerra della Prima Guerra Mondiale, con migrazioni significative. Prima degli anni 50, tra l'altro, si era assistito a un fenomeno migratorio che era molto legato alle persone che venivano dall'Italia, ai migranti che venivano dall'Italia. Successivamente, e in particolare a partire dagli anni 60 e soprattutto in una zona ben specifica della Francia, cioè nel nord della città di Parigi, si è assistito a una migrazione piuttosto legata alla politica di décolonizzazione da parte francese. Et donc dans cette zone de la banlieue nord de Paris sont arrivées des vagues successives donc, de migrants dans des zones assez défavorisées. Et au fur et à mesure que les migrants s'installaient en France, ils quittaient cette zone-là et revenaient des nouvelles vagues. Allora, possiamo dire che per quanto riguarda appunto lo sviluppo storico di questa seconda migrazione legata alla storia coloniale, alla decolonizzazione, si è stabilita, dicevamo prima, in questa zona nord, nella banlieue nord di Parigi, e si trattava meglio all'epoca di zone particolarmente povere in cui arrivavano i migranti e che piano piano abbandonavano però queste zone e all'interno delle quali i nuovi migranti, quelli appena arrivati, si andavano a stabilire. Et donc c'est là, dans cet hôpital qui s'appelle l'hôpital Avicenne, qu'est né le premier dispositif transculturel. Vous voyez, dans cet hôpital qui garde les traces de la colonisation. Et dans cet hôpital, il faut juste, je voudrais juste souligner que toutes les disciplines médicales sont devenues transculturelles, c'est-à-dire la pédopsychiatrie, qui est ma discipline, mais aussi la gynécologie, la médecine interne, etc. Donc c'est une approche globale qui è venue s'appliquer a differenti discipline. E quindi proprio in questa zona che si è fondato, che è stato aperto l'ospedale di Avicenne, l'ospedale di Avicenne, in cui appunto per la prima volta è stato applicato un approccio transculturale. Questo ospedale sottolinea la dottoressa Moreau che ha un po' l'ispirazione nella sua porta d'ingresso della storia coloniale francese, ed è in questo ospedale che oltre che la transculturalità è stata applicata non solo alle discipline prettamente legate all'ambito psicologico-psichiatrico, dice la dottoressa, alla pedopsichiatria di cui mi occupo io, ma l'approccio transculturale via via è stato applicato ad ogni disciplina
che si trovava all'interno dell'ospedale perché era un ospedale generalista, e quindi l'approccio transculturale oggi viene utilizzato anche in ginecologia, in medicina interna, quindi a tutte le discipline che si trovano all'interno di un ospedale classico. Mais c'est la pédopsychiatrie qui l'a initié, et c'est la pédopsychiatrie puis la psychiatrie d'adulte et la psychologie qui ont développé réellement l'école transculturelle de Bobigny, parce que sans doute elle s'occupait de quelque chose aussi de l'ordre de l'intimité, quoi. Ma tutto è iniziato, anche se poi appunto questo aspetto transculturale, l'approccio transculturale è stato esteso alle altre discipline, tutto è iniziato, questa metodologia è stata praticata per le prime volte in ambito psicologico, in ambito pedopsichiatrico, ed è qui che ha avuto il suo primo sviluppo perché c'era un legame di intimità. Alors, vous voyez l'esthétique de l'hôpital, qui est une esthétique andalouse, syncrétique. E ancora una volta la dottoressa sottolinea l'estetica, l'aspetto estetico dell'ingresso dell'ospedale, che è di ispirazione andalusa. Alors, donc, cet hôpital, progressivement, s'est ouvert à l'ensemble de la population française, et à l'intérieur de cet hôpital universitaire, donc, s'est développé un dispositif de deuxième intention pour les migrants et leurs enfants. E questo ospedale via via si è aperto alla totalità della popolazione francese, ed è all'interno di questo ospedale universitario, che è stato poi aperto e sviluppato un dispositivo di seconda battuta che era rivolto ai figli dei migranti. Alors, dans cette approche transculturelle, donc initiée par le grand pédopsychiatre et psychanalyste Serge Lebovici, celui que vous voyez là, c'est lui qui, en venant travailler avec les mères et les bébés, a eu l'idée qu'on ne pouvait pas travailler bien avec ces familles sans ouvrir notre regard et sans s'intéresser aux compétences transculturelles. Allora, l'approccio è stato iniziato da un grande pedopsichiatra e psicoanalista, che è Serge Lebovici, che avete illustrato, la cui immagine si trova in questa diapositiva, ed è lui che per la prima volta ha capito che per lavorare correttamente con i migranti e con le madri e con i bambini non poteva esimersi da prendere in considerazione anche l'approccio transculturale, l'aspetto transculturale della relazione. Il a eu l'idée qu'on ne devait pas avoir une vision, comme il disait, en tunnel, mais ouvrir le regard, ouvrir la perspective et voir tout ce que les familles elles-mêmes pouvaient apporter, dire, introduire dans l'interaction. Lebovici usava dire che non bisogna utilizzare un approccio a tunnel, di tipo tunnel, ma aprire lo sguardo e vedere in che modo le famiglie, i bambini potevano contribuire a questa relazione, a questo lavoro che veniva fatto con loro. Donc il y a eu une première génération, donc un premier dispositif, c'est Toby Nathan qui l'a ouvert, qui était destiné à la première génération des migrants. Un primo dispositivo di lavoro è stato iniziato da Toby Nathan e si rivolgeva essenzialmente alla prima generazione di migranti. Et moi j'ai eu la chance de développer la prise en charge pour la deuxième génération des migrants. Mentre per quanto riguarda la dottoressa Moreau, dice: io ho avuto la fortuna di poter iniziare la presa in carico della seconda generazione di migranti. Je dois dire que quand j'ai eu la chance de travailler dans cet endroit pour faire cela, c'est parti aussi d'un sentiment que j'avais moi de révolte, de voir comment
on s'occupait des migrants et de leurs enfants. Moi-même, je suis d'une famille migrante espagnole et je ne supportais pas la manière non respectueuse, presque non humaine, de s'occuper des migrants et de leurs enfants. Ça ne correspondait pas à ce que moi j'avais vu dans ma propre communauté. Et ça a fait partie, la révolte, ça fait partie du travail, je pense. Il mio lavoro in questo ambito viene anche da un moto di rivolta che è personale, perché anch'io, dice la dottoressa Moreau, vengo da una famiglia di migranti e questo moto di rivolta, questa protesta veniva dal modo in cui, dall'assistere, dal vedere in che modo ci si occupava dei migranti e dei loro bambini, un modo che era assolutamente irrispettoso, che non portava rispetto verso queste persone. Quindi a partire appunto da questa esperienza personale di come era stata trattata la mia comunità a suo tempo è nata questa rivolta e anche la rivolta fa parte del modo di lavorare. Et ce que j'ai appris aussi dans ce lieu-là, c'était que le travail avec les migrants et leurs enfants, c'était pas non plus une question de bon sentiment, c'était une question de position et une question technique. Que c'est ça qu'il fallait qu'on puisse développer et adapter à chaque contexte, à chaque pratique. La position et la technique. E quello che ho imparato nel mio lavoro riguardo a queste questioni è che non si tratta semplicemente di buoni sentimenti. Questo è un lavoro che ha piuttosto a che fare con in cui la questione, la problematica centrale è legata alla posizione in cui ci si pone e alla tecnica. Questa posizione e questa tecnica vanno poi adattate alla tipologia di persone che si ha di fronte. Alors ça, c'est pour moi la deuxième étape, ça a été de développer un dispositif transculturel à l'intérieur de Paris, la maison, donc ça s'appelle la maison des adolescents à l'hôpital Cochin, dans un autre hôpital universitaire du centre de Paris nouveau qui s'ouvrait. Et je l'ai fait avec l'idée que la clinique transculturelle ne doit pas être réservée à des lieux où arrivent les migrants, mais que la clinique transculturelle aujourd'hui, dans l'Europe d'aujourd'hui, elle est partout. Parce que la société européenne, elle est comme ça. Elle est constituée de gens qui viennent, il y a des migrations importantes, il y en a toujours eu, mais elle reste importante, et la société européenne, elle est, disons, multiculturelle. Et donc, la deuxième étape pour la France, pour nous, ça a été de développer des dispositifs transculturels à l'intérieur même, partout, dans les grandes villes. Moi, je l'ai fait à Paris, et en France, il y a une vingtaine de grandes villes où il y a des dispositifs transculturels de même nature. La seconda tappa dello sviluppo di questi dispositivi transculturali, per quanto riguarda la storia della professoressa Moreau, ha interessato l'apertura, è stata quella dell'apertura di un dispositivo transculturale, quindi di un luogo transculturale chiamato Maison des Adolescents à Cochin, e in questo caso l'approccio transculturale veniva trasportato, veniva applicato in un centro di nuova apertura, in un luogo che non era più un luogo di periferia, il luogo in cui arrivano i migranti, ma un luogo centrale rispetto a Parigi, proprio nella consapevolezza e sulla base dell'idea che la clinica transculturale oggi come oggi non può essere relegata a luoghi marginali in cui si trovano i migranti, ma considerate le grandi spostamenti migratori, questa va portata ovunque in qualsiasi città. Quindi al di là dell'apertura nel solo centro di Parigi di questo nuovo luogo, in una ventina di città, di grandi città francesi, sono stati aperti dei centri che applicano un approccio transculturale proprio per rispondere a questa esigenza che si trova nella società francese in cui la multiculturalità è ovunque. Donc voilà pour le contexte de la France. Bien sûr, encore une fois, chaque pays
en fonction de son contexte, va organiser de manière un petit peu différente. Par exemple, j'aurais pu prendre l'exemple du Canada, qui est un pays où la pratique transculturelle est très développée et qui a des points communs, mais qui a aussi des différences avec la France, sachant que c'est extrêmement important que les dispositifs, justement, soient congruents avec l'histoire du pays. C'est la même chose, bien sûr, pour l'Italie, pays qui a envoyé beaucoup de migrants dans le monde et qui aujourd'hui en reçoit beaucoup. Et sans doute que les dispositifs qui sont en train de se développer aujourd'hui en Italie doivent tenir compte de cette histoire-là. Allora, per quanto riguarda questi dispositivi transculturali, la cosa molto importante, l'abbiamo già detto all'inizio, è che questi devono organizzarsi in maniera che sia adatta al fenomeno migratorio che si trova nel paese di riferimento. Avrei potuto fare, dice la dottoressa Moreau, l'esempio del Canada, in cui l'approccio transculturale è molto sviluppato e che ha dei punti in comune ma anche dei punti di differenza rispetto alla Francia, in quanto è adattato ai fenomeni migratori che si sono assistiti in quel paese. L'importante, sottolinea la dottoressa Moro, è che comunque l'approccio che si utilizza, il dispositivo che si mette in atto sia congruo con la tipologia, con il fenomeno migratorio che si riscontra in un paese. La stessa cosa dovrà avvenire per l'Italia, che è stata un paese da cui molte persone sono partite nei decenni passati, che ha avuto dei fenomeni migratori in uscita molto importanti e che adesso si trova ad accogliere dei migranti. L'importante è appunto adattare al fenomeno specifico il dispositivo che si mette a punto. Juste un exemple rapide sur le Canada. Au Canada, les communautés les communautés de migrants, les différentes communautés, les Haïtiens, les Libanais, les gens d'Afrique de l'Ouest, par exemple. Les différentes communautés interviennent très directement dans l'accès aux soins, dans la traduction, dans la médiation, même dans le suivi des familles, parce qu'il y a une représentation communautaire. En France, ce n'est pas acceptable. Les communautés en France, elles n'existent pas. Donc, ce n'est pas possible. Donc, du coup, nous, on a une manière de faire qui est différente du fait du contexte politique, où effectivement, ce qui compte pour nous davantage, c'est la notion de migrant, plus que de quelle communauté on vient. Et ça, c'est lié au modèle universaliste de la France, qui est, je pense, assez proche du vôtre, mais à bout de doigt. Mais vous voyez, et donc, nous n'avons pas la même participation des communautés dans le travail. Nous organisons l'accès aux soins, nous organisons le suivi des familles de manière différente à partir de notre dispositif, alors qu'au Canada, ils vont donner une place très très importante aux communautés. Tanto per tornare all'esempio del Canada e per dirvi quali possono essere le differenze che si adottano, che si riscontrano da un approccio all'altro, la cosa a cui si assiste in Canada è che le comunità dei vari dei migranti hanno un ruolo principale, intervengono in maniera massiccia nel dispositivo di cura. Le comunità, mi riferisco alle comunità degli haitiani, delle persone che vengono dall'Africa dell'Est, intervengono come nell'accesso alla cura, nella traduzione che viene fatta, si interessano del follow-up, e questo per un approccio che è diverso a livello canadese, in cui si privilegia l'aspetto comunitario. In Francia ciò non accade, perché la Francia ha sempre seguito invece un approccio universalista, tra virgolette, e quindi noi ci comportiamo in maniera diversa, ci prendiamo in carico e prendiamo cura del migrante non in questo modo, ma piuttosto organizzando e mettendo a punto un servizio da offrirgli. È una maniera di strutturare questa tipologia di servizi diversa. Bon, alors mais quelques
quelle que soit la manière de faire, on doit intégrer un certain nombre de paramètres. Alors le premier, bien sûr, c'est de bien définir et se représenter ce que c'est que ces representations e ces pratiques culturelles. Allora, quale che sia il dispositivo, il sistema utilizzato, l'approccio, più che l'approccio del dispositivo messo a punto, ci sono dei punti cardine. E in primo luogo la cosa importante è cercare di definire e di avere una rappresentazione chiara di cos'è un approccio transculturale. Et donc, j'ai remis là une définition classique de la culture pour insister sur le fait que la culture, c'est à la fois philosophique au sens de quelque chose qui est à l'intérieur de nous et qui est d'ailleurs évident, et puis quelque chose d'extrêmement pragmatique. Et c'est les deux composantes de la culture, de notre culture et de la culture des patients. Il ne faut pas oublier que quand on parle de la culture, souvent on parle de la culture des patients, mais la nôtre aussi. Et c'est quelque chose qui appartient aussi bien aux opérateurs qu'aux patients. Donc, philosophique et pragmatique d'une part, et dynamique, c'est-à-dire que ça bouge, c'est pas du tout quelque chose de figé, la culture, et dans la migration, ça va bouger aussi beaucoup. Donc c'est cette notion de complessité de la culture et de culture partagée par eux, par nous. Allora, per quanto riguarda appunto questa fase definitoria, dobbiamo appunto chiarire, rappresentarci cos'è la cultura. Qui ho inserito e proiettato una definizione classica di cultura. Per quanto riguarda quello che posso dire adesso, la cultura è senz'altro un fenomeno filosofico, ha una valenza filosofica da una parte, la cultura che è in noi, e poi vi è anche una valenza pragmatica, un aspetto pragmatico nella cultura, e a questo si aggiunge anche un aspetto dinamico, in quanto la cultura si evolve costantemente. E quando parliamo di cultura non bisogna dimenticare che la cultura è sia quella del paziente e anche la cultura che è la nostra, quindi questa relazione tra la cultura del paziente e la cultura dell'operatore, e questo quindi crea una complessità, aggiunge complessità et una condivisione. Alors dans les différentes composantes de la culture, il y en a beaucoup, elles sont évidemment toutes très importantes, mais il y en a deux juste sur lesquelles je voudrais prendre un exemple. C'est la langue maternelle des enfants et les structures familiari. Tra i vari componenti, tra i vari elementi che sono enumerati in questa diapositiva riguardo alla cultura, ci sono due in maniera particolare che vorrei sottolineare, di cui vorrei parlare. Uno è senz'altro la lingua materna di questi bambini che vengono da popolazioni migranti. La famille. Et l'altro, scusate, è l'aspetto familiare. Alors, juste un exemple concernant la langue maternelle. Vous savez qu'un certain nombre des familles que nous recevons peuvent avoir plusieurs langues. Donc, le fait d'avoir une seule langue, comme en Italie ou en France, c'est relativement rare. Plein de familles, plein de lieux dans le monde, il y a plein de langues. C'est-à-dire qu'on grandit avec plusieurs langues à l'intérieur de la maison ou autour de la maison. Donc, les familles arrivent en France, en Italie, et à l'intérieur de la maison, un certain nombre d'entre elles vont garder leur langue maternelle. Et cette langue maternelle va servir de base. Lorsque les enfants vont naître et qu'ils vont apprendre à parler, ils vont apprendre à parler dans cette langue maternelle. Per quanto riguarda la lingua, possiamo fare un primo esempio.
le famiglie che vengono da noi solitamente parlano e utilizzano più lingue. Sono rari i casi in cui ci si trova di fronte a famiglie che hanno una sola lingua di riferimento, come potrebbe essere in Italia una famiglia che parla solo italiano. Ci sono molte famiglie nel mondo, ci sono molte lingue nel mondo e spesso succede che le famiglie con cui ci rapportiamo abbiano e utilizzino diverse lingue, delle lingue parlate a casa, delle lingue parlate all'esterno. Per quanto riguarda le persone con cui spesso ci troviamo a lavorare, può succedere che abbiamo delle famiglie all'interno delle quali a casa si utilizzi una lingua particolare, una lingua specifica, e quando arrivano i figli, questi figli parleranno come prima lingua la lingua che viene parlata all'interno di casa loro. Donc, cette langue maternelle qui permet d'accéder au langage, c'est une langue extrêmement structurante, évidemment, pour les enfants. C'est celle qui leur permet de s'inscrire dans le langage, dans tous les langages. E questa lingua materna che permette l'accesso al linguaggio al bambino è una lingua molto importante, una lingua strutturante, è una lingua che consente al bambino di iscriversi in una lingua determinata, in tutti i linguaggi. Oui, dans la langue en général. Quindi nella lingua in generale, che gli permette di accedere alla lingua in generale. Tous les travaux, par exemple, en linguistique, depuis les années 60, montrent l'importance de cette langue maternelle pour la structuration du langage des enfants, y compris dans la langue seconde, c'est-à-dire dans l'italien, dans le français, etc. E tutti i lavori, tutti gli studi di aspetto linguistico che sono stati realizzati nel corso degli anni mostrano l'importanza per questi bambini della lingua materna, di questa prima lingua che viene parlata e che permette appunto la strutturazione del linguaggio, nell'apprendimento della seconda lingua, della lingua che è all'esterno della famiglia. Mais en général, ces travaux, tous ces travaux, qui sont très nombreux, n'arrivent pas totalement à s'opposer à un préjugé qu'on a souvent en France et dans tous les pays unilingues, que ce qui compte, c'est la langue de l'extérieur. Et que cette langue-là, il faut parler une seule langue aux enfants pour qu'ils soient bien. Non, pour que les enfants soient bien, il faut qu'ils puissent parler la langue du dedans si elle est différente, et la langue du dehors sera d'autant plus facile à parler que la langue du dedans est respectée. Mais voyez, ces travaux linguistiques, ils ont du mal à s'opposer à des préjugés sur le fait que ça serait plus simple d'apprendre une langue que d'en apprendre deux. Non. Lorsqu'on est en situation transculturelle, lorsqu'on est en situation de bilinguisme, lorsqu'on est en situation de métissage, la langue maternelle, c'est la langue structurante. Et si un enfant a une difficulté à parler dans la langue de l'extérieur, il faut parler davantage la langue du dedans et pas dire parlez-lui l'italien à la maison, parlez-lui le français à la maison. Et donc, vous voyez, ces questions-là sont très importantes parce que c'est là où on voit l'importance des autres disciplines pour la clinique transculturelle et pour la société tout entière. Mais là, on va rester sur la clinique. Il difetto maggiore che possiamo trovare però in questi lavori di cui abbiamo parlato poc'anzi e che mettono in evidenza l'importanza della strutturazione del linguaggio e della lingua materna, diciamo il difetto maggiore è del non essere riusciti o di non averlo mai fatto ad opporsi ad un pregiudizio fondamentale, cioè il pregiudizio che vuole che si debba parlare per forza la lingua dell'esterno, la lingua che si trova nel paese di accoglienza, quindi per i bambini che si trovano in Francia, che sia più importante appunto l'apprendimento della lingua dell'esterno. Non sono riusciti ad opporsi al pregiudizio che vuole che per esempio quando un bambino ha delle carenze
punto di vista del linguaggio sia più importante a questi bambini venga detto che devono parlare per esempio a casa la lingua del paese d'accoglienza e non invece dire quanto sia importante la lingua materna e quindi la lingua materna per la strutturazione del linguaggio. Questo è un difetto maggiore, un pregiudizio che riscontriamo sempre più. L'apprendimento di una lingua, l'apprendimento della lingua materna è fondamentale per la strutturazione anche della seconda lingua. Quindi se ci sono dei problemi nell'apprendimento della seconda lingua, bisognerà non tanto insistere nella lingua seconda, ma porre l'accento più sulla lingua materna e quindi invitare queste persone a parlare la lingua del paese d'origine a casa. È un pregiudizio fondamentale che non è mai stato sufficientemente combattuto da questi lavori di tipo linguistico. De la même façon, pour poser un diagnostic dans un enfant qui a un trouble du langage, par exemple en italien, pour poser le diagnostic de dyslexie ou de dysphasie, il faut pouvoir le poser dans les deux langues. Si on pose un diagnostic, on nous envoie des enfants avec des diagnostics faits dans la langue seconde. Et on nous dit, voilà, cet enfant, il est dyslexique. On fait l'évaluation dans la langue maternelle, il n'est pas dyslexique dans la langue maternelle. Alors, que se passe-t-il? Ça se passe que ce n'est pas une dyslexie. Qu'il faut, pour établir un diagnostic, surtout lorsqu'on pense que c'est des troubles comme ça, graves éventuellement, qui s'inscrivent dans le neurodéveloppement, il faut pouvoir le faire dans les deux langues. Si ce n'est pas dans les deux langues, c'est autre chose. Et là, il faut faire un diagnostic plus précis, différent. Mais vous voyez, c'est important pour le diagnostic, pour la rééducation, pour la prise en charge. Or, qui fait des diagnostics de troubles du langage dans les deux langues? Qui fait ça? Allora, un altro esempio che posso fare a riguardo, per quanto riguarda l'importanza della lingua materna. Quando vengono fatte delle diagnosi di tipo che hanno a che fare con dei problemi del linguaggio, di dislessia o di disfasia, si è portati nei nostri paesi a farle nella lingua, tutti i test vengono fatti nella lingua del paese di accoglienza. Noi diciamo che invece è molto importante che questo tipo di test vengano realizzati anche nella lingua materna, perché ci siamo accorti, questo anche facendo delle diagnosi nel nostro servizio, che in casi in cui veniva diagnosticata una dislessia quando il test era condotto nella lingua del paese di accoglienza, non si ritrovava invece la stessa dislessia o la stessa problematica quando il test veniva condotto nella lingua materna. Allora questo diventa estremamente importante e chi lo fa? Non si trova spesso questa pratica. È molto importante invece che quando vi sono problematiche negli studi del linguaggio vengano effettuati test diagnostici in entrambe le lingue. Ci è capitato appunto di avere dei casi in cui una diagnosi di dislessia fatta nella lingua del paese di accoglienza non si ritrovasse poi quando veniva fatta nella lingua materna. E se poi invece i test fatti anche nella lingua materna riguardo alla diagnosi di dislessia danno lo stesso risultato, allora si potranno fare degli esami più precisi, andare più in profondità e quindi agire in maniera diversa. E questo è molto importante perché ha delle ripercussioni in diversi aspetti, dal punto di vista diagnostico certamente, ma anche riguardo alla rieducazione e allo sviluppo linguistico. È molto importante quindi prendere in considerazione, quando si fanno questo tipo di esami, entrambe le lingue. En fait, pour faire le diagnostic dans les deux langues, et pour faire aussi le diagnostic du passage d'une langue à l'autre, il faut un test. Il faut un test transculturel qui permet d'évaluer la langue maternelle. Alors, ça existe maintenant,
à ma connaissance, il y a quelques outils, mais il n'y a pas un outil qui permet de le faire totalement en italien. Mais il y a des outils qui sont en train d'être traduits en italien. Nous, on en utilise un qui s'appelle l'ELAL et qui permet de faire dans les deux langues. Je voulais prendre cet exemple pour dire l'importance, vous voyez, d'éléments aussi de méthode pour vraiment savoir de quoi on parle pour les enfants. E per fare appunto queste diagnosi e per fare appunto la diagnosi per fare delle diagnosi di questo tipo, riformulo, occorre utilizzare dei test nelle due lingue, dei test che prendono appunto in considerazione l'aspetto transculturale, che possono valutare tanto la lingua materna quanto pure la lingua del paese di accoglienza e la maniera in cui il bambino passa da una lingua all'altra. Per fare questo tipo di diagnosi sono necessari dei test, ne esistono e dice la dottoressa Moro, per quanto ne so io, esistono degli strumenti, anche se non coprono tutte le tematiche legate a queste problematiche, ma esistono degli strumenti che sono stati tradotti in italiano o che sono in corso di traduzione, in fase di traduzione in italiano. Per quanto riguarda l'esperienza francese, loro utilizzano invece un strumento che si chiama ELAL e quindi è molto importante che questo tipo di diagnosi e queste problematiche vengano affrontate con gli strumenti adatti. Et même si on n'a pas d'instrument, on peut au moins être prudent pour ne pas mettre les enfants dans des catégories qui ensuite ne vont pas être efficaces puisque ça ne correspond pas à la réalité de ce qu'ils ont, quoi. E quando non ci sono degli strumenti disponibili, l'invito è alla prudenza. Questo ci eviterà di far sì che i bambini vengano inseriti in categorie che non sono pertinenti. Quindi l'invito è alla prudenza quando appunto non si può utilizzare lo strumento più appropriato. Alors un dernier exemple plus rapide, c'est sur les structures familiales. Il est vrai que les structures familiales, c'est difficile à imaginer d'autres structures familiales que la sienne. Et donc quand les familles arrivent avec des organisations familiales qu'on ne connaît pas, souvent elles ne le disent pas parce qu'elles savent que c'est différent. Et nous, on peut avoir des visions, des préjugés, aussi des visions négatives vis-à-vis de ces familles. Un altro tema che intendevo trattare brevemente è quello delle famiglie, in particolare della strutturazione familiare che si può ritrovare nelle famiglie migranti. Per noi è difficile pensare che si possano avere organizzazioni familiari, strutture familiari che sono diverse dalla nostra. E questo fa sì che spesso quando le famiglie migranti vengono da noi abbiano difficoltà a parlarci della loro strutturazione familiare, questo per via dei pregiudizi che possono incontrare appunto in chi li ascolta. Nous, on a une représentation de la famille qui est triadique. Le père, la mère, l'enfant, une organisation triadique de la famille. On peut avoir une représentation beaucoup plus dyadique, c'est-à-dire la famille, c'est l'axe mère-enfant, par exemple. L'axe mère-enfant, et les maris, on les appelle les maris-visiteurs. C'est-à-dire qu'ils sont autour, ils visitent la maman, et donc une famille peut se retrouver avec des enfants de plusieurs pères. Ça correspond à une structure familiale où l'axe central est la mère et l'enfant. Nous, lorsqu'on voit une famille où la maman a les enfants ont plusieurs pères, on dit que c'est une famille déstructurée. On se dit, voilà, qu'est-ce qu'il y a ? Non, c'est une famille structurée selon l'axe mère-enfant. Mais vous voyez que là, il faut faire un décentrage. La nostra visione della famiglia per quanto ci riguarda è essenzialmente una visione di famiglia che prevede una triade composta da padre, madre e bambino.
e in altri casi la composizione, l'organizzazione della struttura familiare è di tipo diadico, in cui si ha una madre, un bambino, un asse madre-bambino, e poi vi sono dei padri che vengono definiti tra virgolette visitatori, che girano attorno a questa famiglia, a questo asse madre-bambino. Per noi, quando parliamo di questa tipologia di famiglie, facciamo riferimento a queste famiglie come famiglie destrutturate. E in realtà no, non si tratta di famiglie destrutturate, si tratta semplicemente di famiglie che hanno una strutturazione che è diversa dalla nostra e che ha una strutturazione che si muove su un asse diadico, madre-bambino, e poi con una pluralità di padri. Et pour éventuellement faire un diagnostic de déstructuration, il faut d'abord accepter que ce type de structuration diadique existe. Après, on peut faire des diagnostics de dysfonctionnement. Mais si on ne reconnaît pas ça, si on n'accepte pas ça, en fait, nos diagnostics ne vont pas être juste adaptés. E quindi quando si fanno delle diagnosi di disfunzionamento a livello di disfunzione, di cattivo funzionamento a livello familiare, bisogna prendere in considerazione ed accettare che questa struttura non è questo tipo di famiglia, questa tipologia di famiglia non è una famiglia destrutturata, ma una struttura diversa, accettare il fatto che queste tipologie di famiglie esistono. Et puis, dans les familles, c'est pareil, ça bouge beaucoup, les modèles familiaux, y compris les nôtres. Et donc, il y a aussi cet aspect changement dynamique des familles. E anche per quanto riguarda le famiglie dobbiamo sottolineare l'aspetto dinamico. La famiglia è un elemento che è in costante sviluppo, non solo per quanto riguarda le migrazioni, ma anche le nostre famiglie si muovono molto, o meglio, sono in costante sviluppo, e quindi bisogna prendere in considerazione anche questo aspetto dinamico. Alors, l'autre point maintenant que nous allons voir, ça concerne donc les effets de la migration sur les individus et les groupes. E l'altro punto che prenderemo in considerazione è quello legato agli effetti della migrazione sugli individui e sui gruppi. Alors, je pense que vous les connaissez, je ne vais pas les développer, mais juste se rappeler que la migration, l'événement migratoire, c'est un événement complexe, humain, qui a plein de dimensions, et que ça touche, c'est une modification importante à tous les niveaux pour l'individu et pour son groupe. Gli aspetti della migrazione, gli effetti della migrazione li conoscete senz'altro, non li citerò tutti, però quello che tengo a sottolineare, dice la dottoressa Moro, è che la migrazione è un fenomeno complesso, un fenomeno umano, un fenomeno che ha più dimensioni, ed è un fenomeno che modifica in maniera significativa sia l'individuo che il gruppo di appartenenza. Et puis la migration, c'est aussi un événement courageux, c'est-à-dire pour prendre le risque de changer de langue, de changer de religion, de changer de famille, enfin de quitter sa famille. Il y a quelque chose de l'ordre de l'élan vital qui est extrêmement important, et que ça aussi, ça doit être reconnu comme un élément important de l'histoire. E quando si parla di migrazione, una cosa importante è dire che la migrazione va anche riconosciuta come atto coraggioso. È un atto coraggioso in quanto si tratta di persone che sono disposte a cambiare lingua, religione, ad abbandonare la propria famiglia. È qualcosa che ha a che fare con uno slancio vitale. Questo elemento, quando abbiamo a che fare con queste persone, bisogna tenerlo in mente, bisogna riconoscerlo. Et le dernier point, c'est l'histoire pré-migratoire, ce qui s'est passé avant la migration. Il y a une histoire familiale, il y a une histoire collective, il y a une histoire familiale, une histoire individuelle. Et ça, c'est extrêmement important, et c'est en particulier très important pour les enfants. En migration, les parents ont parfois du mal à transmettre cette histoire parce qu'on est dans un autre monde, parfois parce qu'on est dans une autre langue.
Et la position transculturelle, c'est aussi de dire ces hommes, ces femmes, ces familles, elles ont une histoire. Et cette histoire, elle fait partie de ce qui est important. Et la vie, elle ne commence pas avec la migration non plus. Hein? E un altro elemento che dobbiamo sottolineare quando parliamo di migrazione è la storia precedente all'atto migratorio, perché queste persone hanno una storia che va tenuta in considerazione, una storia collettiva, una storia familiare, una storia individuale. Questa storia è molto importante, quello che c'è stato prima della migrazione è molto importante ed è molto importante soprattutto per i figli delle famiglie che si sono spostate da un paese all'altro, ed è molto importante soprattutto perché talvolta le famiglie stesse hanno difficoltà a trasmettere ai loro figli quello che c'è stato prima, per problemi di tipo linguistico, o per altre ragioni di una difficoltà a trasmettere quella che è stata la storia premigratoria, e risulta loro difficile. Ed è invece una cosa molto importante se si adotta una posizione, un approccio transculturale, quella il fatto di riconoscere la storia precedente all'atto migratorio. Vous voyez, quand on dit première et deuxième génération, on fait comme si l'histoire elle commençait à la migration. Elle commence avant. E del resto notate il fatto che quando si parla di prima e seconda generazione ci si comporta come se la storia cominciasse a partire dalla migrazione. In realtà c'è tutto un prima. Ensuite vient donc la question de la construction d'une famille en situation migratoire. Dopodiché c'è anche tutta la tematica legata alla costruzione di una famiglia in situazione migratoria, in condizioni di migrazione. Avec la question des différents modèles de parentalité. E questo è anche legato a tutta la tematica che riguarda i diversi modelli di genitorialità. Et l'incertitude que ça génère, cette multiplicité des modèles. E questa incertezza che è generata dall'esistenza di questa molteplicità di modelli. Avec donc souvent un sentiment de grande solitude des mères. Quello che riscontriamo è anche spesso una sensazione di grande solitudine da parte delle madri. Le modèle des pères qui est remis en question parce qu'il est souvent beaucoup plus patriarcal que celui qui existe ici. Il modello paterno che viene spesso messo in discussione perché spesso si tratta di un modello paterno molto più patriarcale di quello che trovano nei paesi di accoglienza. Et puis à la confrontation à cette idée, mais un enfant qui naît dans une langue, dans un pays, dans des valeurs qui sont différentes, à qui il appartient, quel est son destin, comment on fait grandir des enfants qui appartiennent a plusieurs mondes. E poi c'è tutta la tematica legata alla domanda a chi appartiene un bambino che è nato in un paese diverso. Come si cresce un bambino in un paese che ha un'altra lingua, in un paese che è diverso e che ha valori diversi. Cette semaine, j'ai fait une consultation avec une jeune fille adolescente qui... donc sa famille est d'Afrique de l'Ouest et elle est née en France comme ses frères et sœurs. Elle est la quatrième la famille a 5 enfants, elle est la quatrième. Et au début de l'adolescence, elle a présenté des troubles du comportement importants et elle a demandé à être placée dans un foyer. La settimana scorsa la dottoressa ha ricevuto una giovane adolescente, figlia di una famiglia di migranti che veniva dall'Africa dell'Ovest e che si era trasferita in Francia, una famiglia che aveva 5 figli. Questa ragazza era la quarta di 5 e questa ragazza all'inizio dell'adolescenza ha cominciato ad avere dei disturbi
del comportamento molto significativi e ha chiesto di essere accolta in un centro per adolescenti. Alors, sa famille était totalement atterrée, désespérée de voir qu'une de leurs filles, au fond, avait trouvé une manière de sortir de la famille. Et les parents étaient vraiment désespérés. Et la mère, en consultation, elle dit, écoutez, moi je viens en consultation pour que vous m'aidiez à comprendre comment ça se fait que ma fille, qui est la fille que j'ai mis au monde, que ma fille ne me ressemble pas, mais qu'elle elle ressemble à, elle a dit, elle ressemble à une Française noire, mais elle ne ressemble pas. C'est pas une jeune fille africaine, c'est une Française noire. Et vous voyez ce sentiment d'étrangeté que la mère avait et que la fille avait également. Et l'enjeu dans cette situation, c'est de rétablir une relation qui a un sens pour la mère et pour la fille. E la famiglia di questa ragazza era veramente disperata, perché in fondo si rendeva conto che la famiglia, che la figlia aveva trovato un modo per uscire dalla propria famiglia. E la madre è venuta a vedermi dicendo che voleva capire come mai questa giovane ragazza sembrasse più una francese di colore e non una ragazza africana. Questa ragazza, diceva la madre, non mi assomiglia per niente. E c'era questa sensazione di estraneità, questa estraneità nei confronti della figlia. E quindi qui la cosa importante era trovare un modo per ristabilire il rapporto, la relazione, e ridare un senso a questa relazione. Et la jeune fille non plus ne comprenait pas, parce qu'elle a été placée à sa demande. Une fois qu'elle a été placée dans ce foyer, 2 jours plus tard, elle se sentait, elle voulait retourner chez elle, elle se sentait pas bien, elle a commencé à s'auto-mutiler et elle voulait retourner chez elle. Et là, les travailleurs sociaux ont dit, ah ben non, vous ne pouvez pas, tu ne peux pas rentrer chez toi. Tu as été placé parce que ça n'allait pas bien avec ta famille, maintenant tu ne peux pas rentrer chez toi. Elle a dit, mais c'est moi qui ai dit qu'il voulait... oui, mais ça fait rien, c'est plus possible. Et là, vous imaginez ce malentendu incroyable. Bien sûr qu'il aurait été beaucoup plus intéressant de travailler, de faire cette consultation avant que de faire la consultation après, où tout le monde était dans la compréhension. Mais en tous les cas, la situation montrait bien comment, à la fois, la mère et la fille n'arrivaient pas ni à se parler ni à se comprendre, mais même les travailleurs sociaux non plus. Ils n'arrivaient pas à comprendre à la fois la relation et puis la position de la mère et de la fille. C'est pour ça que c'est si important de se représenter et de travailler sur cette relation lorsqu'il y a un dysfonctionnement. E del resto anche la figlia aveva difficoltà a comprendere quanto le stava accadendo e quanto stava accadendo, perché già dopo 2 giorni che si trovava in questo centro per adolescenti continuava a sentirsi male, cominciava a praticare dell'automutilazione e voleva rientrare in famiglia, e chiedendo appunto agli operatori di rientrare in famiglia perché non stava bene neanche lì. E gli operatori ovviamente le rispondevano che ciò non era possibile, in definitiva non era fattibile, e la ragazza diceva, ma come, sono stata io a chiedere di venire qui, adesso non sto bene, voglio rientrare a casa mia. E quindi ci troviamo di fronte a dei fenomeni di incomprensione, dei fenomeni di malinteso. C'è un'incomprensione fondamentale tra la madre e la figlia, c'è un'incomprensione tra questa ragazza e gli operatori, quindi un malinteso. L'importanza a questo punto verrebbe da dire della consultazione, di una consultazione che fosse stata fatta prima dell'arrivo della figlia di questa ragazza nel centro di accoglienza e non a posteriori, in quanto forse
ci avrebbe consentito e ci consentirebbe di farci una rappresentazione di questa relazione, una rappresentazione di qual era l'incomprensione di fondo a cui assistevamo. Donc vous voyez que cette question à qui appartient l'enfant, et ce n'est pas une question théorique, c'est vraiment comment on fait grandir les enfants, avec quelle idée, quelle manière de faire. Et c'est une question qui est souvent posée lorsqu'il s'agit de difficultés concernant les places des enfants. E quando, ritornando a questa domanda a chi appartiene il bambino, è una domanda non solo teorica, ma una domanda estremamente pratica che ha a che fare con tutte queste problematiche che ci si pone quando appunto ci si trova in un altro paese. Come far crescere un bambino con un'altra lingua, con altri valori, con altre abitudini. Et là, c'est là où se pose la question du métissage de ces enfants. E da qui la domanda successiva che ci si pone è o meglio, tutta la tematica che bisogna affrontare è la tematica che ha a che fare con il métissage di questi bambini. Il métissage è stato tradotto in modi diversi, meticciato, ibridazione, però probabilmente la parola francese rende di più il senso della questione. Une pluralité d'appartenance. Quindi un métissage come pluralità o molteplicità di appartenenza. Donc toute cette question de la maternité en situation migratoire et du manque de ce qu'on appelle en anthropologie les co-mères, les mères avec, qui permettent justement de ne pas élever les enfants tout seuls. E quindi c'è legato a questo tutta la tematica che ha a che fare con la maternità nella migrazione e le modalità da utilizzare oppure del rispondere a come fare a crescere un bambino in una situazione di migrazione in cui non sono presenti quelle che vengono chiamate le co-madri, le madri con, che possano aiutare la madre del bambino. Et finalement, tous les dispositifs, qu'ils soient sociaux ou cliniques, qui s'occupent des parents migrants et leurs enfants, ils doivent avoir une fonction de co-mère. E quindi possiamo dire che in definitiva qualunque tipo di dispositivo che si occupa di queste madri, sia dispositivi di tipo clinico sia di tipo sociale, devono fungere o avere la funzione di co-madri per queste mamme. Alors après, si on regarde maintenant ce qui se passe pour les enfants en grandissant, Se adesso vediamo quanto accade per i bambini quando crescono, donc ces enfants à qui les parents vont à la fois présenter le monde d'accueil et transmettre des choses du monde d'où viennent les parents. questi bambini che si troveranno ad avere dei genitori che dovranno presentargli le cose che si trovano nel mondo in cui vivono, ma anche trasmettere loro tutte le cose che appartengono invece al mondo da cui provengono loro. Et une problématique qui va devenir très importante à l'adolescence, qui est se représenter leur propre altérité, leur propre différence, comme quelque chose qui est bon, qui n'est pas une honte ou une culpabilité. E un'altra cosa che è molto importante in adolescenza è la possibilità di rappresentare la propria alterità come qualcosa che non è una vergogna, che non è una colpa. Donc les enfants, ils vont faire un processus de passage entre le dedans et le dehors. Le dedans avec tout ce que vous voyez là et le monde extérieur. E con i ragazzi, con i bambini che si dovranno confrontati ad un passaggio che dovranno mettere in atto costante, un passaggio tra il dentro che viene illustrato da tutti i punti che sono enumerati in questa diapositiva, e il fuori che è quello che sta al di fuori della famiglia. Donc le dedans et le dehors. Alors là j'ai mis la
la France, c'est bien sûr pareil pour l'Italie. Il fuori è questo che viene illustrato qui, ovviamente qui ho parlato di Francia e di francese, però ovviamente si può applicare anche all'Italia. Et le dehors, c'est à la fois les choses du monde français, par exemple, mais aussi des réseaux sociaux qui donnent une dimension, disons, internationale. E quando parlo di fuori, ovviamente il riferimento è senz'altro al mondo francese, nel caso della Francia, ma fuori è anche tutto quello che ha a che fare, il fuori che è legato al mondo, all'universo dei social network e che quindi rappresentano un fuori internazionale. Et nous, les psychologues, les travailleurs sociaux, les médecins, etc., l'hôpital, nous représentons aussi ce monde extérieur. E anche noi, inteso con noi i dottori, i psicologi, gli ospedali, l'ospedale, facciamo parte e rappresentiamo questo mondo esterno. Et dans le monde extérieur, où ces migrants sont en minorité, il y a aussi la discrimination et le racisme. Ça, c'est un fait aussi. E in questo mondo esterno in cui i migranti sono la minoranza, vi è anche la discriminazione e il razzismo che sono importanti come fattori. Et ça, pareil, les adolescents, ils le perçoivent beaucoup. E questi elementi sono percepiti molto bene dagli adolescenti, o li percepiscono molto. Donc les enfants, ils font ce passage entre les mondes, entre les langues. Vous voyez ce dessin de la petite fille qui avait dessiné sa position à elle. E i bambini, i ragazzi si trovano quindi a fare questo passaggio costante tra il fuori e il dentro, tra i mondi, un passaggio che è ben rappresentato da questo disegno fatto da una ragazzina che ha voluto disegnare quello che era il proprio stato d'animo, la propria condizione. C'est une petite fille qui avait un mutisme extrafamilial. E si tratta di una bambina che era affetta da mutismo extrafamiliare. Vous voyez, elle est suspendue entre les mondes. E vedete come sia chiaro, questa bambina si vede sospesa tra i mondi, tra due mondi. Alors après, à l'adolescence, il y a des choses nouvelles encore qui apparaissent. E continuando a crescere in adolescenza ci sono nuove cose che vengono fuori, che appaiono. Et donc ça, c'est ce schéma classique que je vous remonte si vous ne le connaissez pas, mais qui est utilisé par tout le monde sur cette question de la construction identitaire à l'adolescence. E riguardo appunto all'adolescenza, che questo schema classico ve lo dimostro nel caso in cui non lo conosciate già, ed è legato alla tematica della costruzione identitaria durante l'adolescenza. Filiation au singulier. Abbiamo da una parte filiazione al singolare et les affiliations, les appartenances en situation transculturelle au pluriel. E poi al plurale le affiliazioni, le appartenenze che si sviluppano in una condizione transculturale. Donc filiation, avec les différents éléments qu'on connaît bien maintenant sur l'inscription dans la filiation, dans l'histoire familiale, l'impact conscient et inconscient de cette filiation et le remaniement à l'adolescence. E filiazione, dicevamo, sappiamo bene, ha a che fare con tutti gli elementi che riguardano l'iscrizione in una storia familiare, l'iscrizione come figlio all'interno di una famiglia e poi tutti quegli elementi consci e inconsci che hanno a che fare con il remaniement, sarebbe il rimescolamento della filiazione durante l'adolescenza. Et l'ouverture. À l'adolescence, il y a cet espace, jamais appelé ça l'espace psychique élargi, effectivement, il va y avoir des figures d'identification multiples. E poi l'apertura, cioè delle figure di identificazione multiple, in adolescenza vi è appunto questa apertura dello spazio che si realizza. Espace psychique dello élargi. Spazio psichico, tra virgolette, spazio psichico allargato. Voilà, c'est Jamais qui avait proposé ce concept d'espace psychique élargi pour dire l'importance d'autres figures identificatoires pour les adolescents.
ed era Philippe Jamet che aveva appunto parlato dello spazio psichico allargato per dire a che punto erano importanti queste altre figure di affiliazione in adolescenza da parte dei ragazzi, di altri sviluppi identitari. Et vous voyez, on retrouve ici dans ce schéma, avec l'importance des affiliations plurielles, l'importance aussi de la langue maternelle pour que les adolescents puissent choisir des modèles d'affiliation qui appartiennent aussi bien à leurs parents qu'au monde extérieur. E anche nell'ambito delle affiliazioni vediamo a che punto è importante la lingua materna in questo ambito per far sì che i ragazzi possano scegliere delle affiliazioni che appartengono tanto al mondo dei genitori quanto al mondo esterno. Parce que les adolescents qui n'ont pas la possibilité, à travers la langue, de s'affilier à des choses qui ont un sens pour eux, aujourd'hui, dans le monde d'aujourd'hui, ils vont souvent choisir des affiliations pseudo-religieuses, c'est-à-dire des affiliations, des choses qu'ils peuvent prendre au niveau transnational, sur les réseaux sociaux, et au lieu de s'affilier à une transmission culturelle, ils vont s'affilier à des, par exemple, à des représentations radicales, religieuses, à des radicalités, à des radicalisations islamiques ou autres. Et pour moi, ça, c'est des adolescents qui n'ont justement pas la possibilité de choisir et qui prennent finalement la seule chose qui est disponible pour eux. E dicevamo la possibilità appunto data dalla conoscenza della lingua materna di mettere in atto o di scegliere affiliazioni che abbiano un senso per questi ragazzi, per questi adolescenti, perché quando non vi è questa possibilità il rischio è che si incorra in affiliazioni di tipo pseudo-religiose, anche affiliazioni fatte attraverso il mondo dei social network e affiliazioni quindi che non sono di tipo culturale ma che hanno più una rappresentazione di radicalismo legata al radicalismo religioso e che possono diventare anche pericolose. E questo per la mancanza di una possibilità di trovare invece affiliazioni di tipo culturale che abbiano senso. Donc, vous voyez, c'est des questions là aussi extrêmement concrètes, ces questions d'affiliation et finalement que les adolescents de la deuxième génération puissent créer des identifications multiples et pas un seul choix pour se construire ou pour s'opposer à la fois à leurs parents et à la société. E quindi l'importanza di tutte queste affiliazioni che possono quindi diventare multiple quando si può fare affidamento anche sulla propria cultura, affiliazioni dicevamo multiple che danno a questi giovani, a questi ragazzi la possibilità di costruirsi o anche di opporsi ai propri genitori, quindi un'affiliazione che possa consentire uno sviluppo identitario. Et en clinique ou en travail social, ce sur quoi on va s'appuyer, c'est au contraire sur la créativité de ces adolescents et sur la multiplicité de leurs appartenances. Quando si lavora in ambito clinico ma anche in ambito sociale, la cosa che si fa è cercare di far leva sulla creatività di questi giovani e su queste affiliazioni che sono molto importanti. Donc ça c'est on a vu les différents temps rapidement et au fond ce qu'il faut retenir pour les enfants c'est que cette situation transculturelle elle peut entraîner la situation et pas les enfants, elle peut entraîner donc une vulnérabilité transculturelle. Abbiamo visto i vari stadi di crescita, ma quello che possiamo tenere per buono da questo rapido esame è che
la situazione, non tanto il bambino, non tanto il ragazzo, la situazione in quanto tale, non il bambino, il ragazzo, la situazione transculturale può comportare una vulnerabilità. Mais si on comprend d'où vient cette vulnérabilité, on peut aussi transformer la vulnérabilité en compétence ou en résilience, en tous les cas, comprendre la nécessité de ce métissage pour les enfants et les adolescents et de cette multiplicité d'appartenance. E in ogni caso, una volta che si è di fronte a questa vulnerabilità e si riconoscono le origini, è molto importante, perché una volta che se ne sono comprese le origini, questa vulnerabilità potrà essere trasformata in competenza, potrà essere trasformata in resilienza. Bisognerà appunto capire che questo métissage, questa molteplicità di appartenenze è necessaria ed è molto importante per questi ragazzi. Mais pour moi, c'est plus que de la résilience, c'est de la créativité en réalité. E tengo a sottolineare che più che resilienza l'importanza va data all'aspetto legato alla creatività. J'ai synthétisé là, dans un schéma, l'importance de ces interactions. E in questo schema ho voluto sottolineare l'importanza, illustrare l'importanza di queste interazioni. Et le fait que ces éléments-là doivent être pris en compte aux différentes étapes du travail avec les enfants. E il fatto che questi diversi elementi devono essere presi in considerazione durante le diverse tappe del lavoro che viene realizzato con i bambini e con gli adolescenti. Et donc, dans ce travail clinique, comment on prend en compte ces différents éléments? E come nel lavoro clinico si prendono in considerazione questi diversi elementi, domanda, et en particulier l'altérité. E in modo particolare l'alterità. Alors nous, on a une manière de faire. On a une manière de faire qui est une manière de faire parmi d'autres, puisque je vous ai dit que ce qui compte, c'est à partir de cette position, de développer des dispositifs. E il nostro modo di lavorare, noi abbiamo un modo specifico di lavorare, dico bene che il nostro modo, ma come ho già sottolineato all'inizio, è uno tra i tanti possibili. L'importante è creare un dispositivo che sia congruo con quelle problematiche che si affrontano. Et donc nous, on a imaginé un dispositif de deuxième intention qui permette de prendre en compte le sens que les familles donnent à ces difficultés, les représentations de l'enfant et les manières de faire. E noi abbiamo sviluppato un dispositivo di seconda intenzione che prende in considerazione e che esamina il senso che danno le famiglie alle loro problematiche, il loro modo di fare e c'est la représentation de l'être de l'enfant. E le rappresentazioni che vengono date dell'essere, cioè essere inteso in quanto bambino. L'être, le sens et le faire. Quindi essere, senso e fare. Alors donc, nous on donne une place très importante aussi à la langue des parents. Abbiamo dato un ruolo molto importante anche alla lingua dei genitori. Pour les parents et pour les enfants. Questo tanto per i genitori quanto pure per i figli. Parce que c'est pour les enfants, c'est pas une question de compréhension, mais c'est une question d'expérience et c'est aussi symbolique, c'est la reconnaissance de leur langue maternelle. E per i ragazzi, per i bambini non è tanto una questione di comprensione della lingua, ma ha questa importanza che attribuiamo alla lingua, ha un aspetto simbolico di riconoscimento dell'importanza della lingua materna. Alors je vais vous montrer notre dispositif. Vi mostro in che modo si sviluppa il nostro dispositivo. La nostra consultazione. Donc, qui est une consultation donc, qui accueille la famille avec les enfants, tous ceux qui veulent venir dans la famille,
tous les enfants, et bien sûr celui qui a une difficulté, et qui est accueilli. Donc les enfants sont mis au milieu, les familles sont mises en rond avec nous, un traducteur, un thérapeute principal, des cothérapeutes et des thérapeutes en formation. Allora, questo è il dispositivo che viene illustrato. Noi accogliamo la famiglia intesa come tutti i membri della famiglia che intendono partecipare alla consultazione. Mettiamo i bambini, i ragazzi al centro, vi è anche appunto il ragazzo che presenta un problema, le famiglie si trovano disposte nella parte alta, poi vi sono il traduttore, i coterapeuti e anche i terapeuti in formazione. Et vous avez aussi l'équipe qui nous adresse, l'équipe du premier niveau qui nous adresse la situation et qui vient avec la famille. E poi, siccome abbiamo detto che siamo un dispositivo di secondo livello, di seconda intenzione, nel cerchio viene integrata anche l'equipe di primo livello che manda presso il nostro servizio i ragazzi e le famiglie. Et souvent, après une, deux ou trois consultations, l'équipe de premier niveau peut reprendre le travail parce qu'ils ont compris différemment et ils vont être capables de faire le travail sans nous. Spesso accade che l'equipe di primo livello che ci ha indirizzato le famiglie, dopo 2 o 3 consultazioni, sia in grado di riprendere il lavoro con il ragazzo, l'adolescente e la famiglia, perché ha capito qual era la problematica, ha capito la modalità di lavoro. Et quand c'est pas possible, on continue le travail tous ensemble. Mentre quando questo non è possibile, il lavoro continua tutti insieme, cioè ancora con l'equipe di primo livello. Et quand c'est des adolescents, ils se mettent dans le groupe avec nous. E quando invece riceviamo adolescenti in consultazione, questi adolescenti vengono inseriti insieme a noi nel gruppo. Bon, donc dans ce dispositif, on va le regarder là, dans ce dispositif, on va dérouler donc les différents niveaux que je vous ai dit pour comprendre la manière dont les choses se passent pour les enfants et les adolescents. Et on va proposer un projet qui intègre la dimension transculturelle. Allora, in questo dispositivo, in questa situazione, sviluppiamo, prendiamo in esame tutti i vari elementi di cui abbiamo parlato e sviluppiamo un approccio di tipo on va essayer de comprendre les différents niveaux que j'ai décrits. E quindi cerchiamo appunto di capire i diversi livelli che abbiamo descritto prima et proposer un projet qui intègre ce niveau-là. E proporre un progetto che appunto integri gli aspetti transculturali. Donc je vais m'arrêter là pour cette première partie pour proposer de réfléchir, de faire une petite pause. Vous poserez des questions et ensuite, en fonction du temps, j'analyserai avec vous une situation clinique après la pause, après les questions. Vi propongo adesso di interrompere questa prima fase della presentazione, questo vi darà la possibilità durante la pausa di riflettere e eventualmente dopo la pausa potrete formulare delle domande e se c'è del tempo anche vi potrò proporre un caso clinico così che si possa riflettere tutti insieme. Direi un quarto d'ora, massimo 20 minuti, proprio massimo, perché poi la professoressa Luna deve assolutamente scappare perché ha un aereo.